Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo l'opportunità di studio, ringraziamo, Signore, questo incontro in questo momento, in questa casa, semi di luce. Ti possiamo, Gesù, ringraziare la settimana che è finita, tutto ciò che abbiamo vissuto di bello e ciò che non è stato tanto bello, ma che serve sempre per imparare, Gesù, per la nostra crescita. Ringraziamo la settimana che sta iniziando, che possiamo meritare l'ausilio della spiritualità amica in questo momento, perché possiamo usufruire, Signor Gesù, il massimo possibile di tutti questi regali che ci hai dato a più di 2000 anni, che possiamo fare luce, Signor Gesù, nella nostra vita e nella vita di tutti quanti sono attorno a noi. Ringraziamo Padre amato e iniziamo gli studi della settimana. Così. Oggi lunedì 14 luglio 2025, ci siamo, sono le 17:03. Ok, facciamo condividere. Condividere la fermata col Vangelo. Se volete ce l'abbiamo libro, se volete ce l'hanno. Ah, ce l'hanno? Perché lì c'è un altro, se vuole prendere potete prendere. Un po'. Potete prendere. Disuguaglianza. Ok, noi siamo nel capitolo 16. Già sta aperto. Capitolo 16, riguardo alle... Non si può servire Dio e Mammona. Ah, non si può servire Dio e Mammona. Abbiamo visto salvezza dei ricchi, guardarsi dell'avarizia, Gesù in casa di Zaccheo, parabola del cattivo ricco, parabola dei talenti, utilità provvidenziale delle ricchezze, e adesso siamo nelle disuguaglianze nella distribuzione delle ricchezze. Ok, benvenuti voi che siete qui, benvenuti voi che siete online anche, grazie di accompagnarci. Iniziamo la nostra lettura. Paolo, inizi tu per favore. No, è troppo. Disuguaglianza nella distribuzione delle ricchezze. La disuguaglianza nella distribuzione delle ricchezze è uno di quei problemi che si cerca di risolvere, ma invano se si considera solo la vita presente. La prima domanda che si presenta è questa: perché non tutti gli uomini sono ugualmente ricchi? Non lo sono per una ragione molto semplice: perché non tutti sono ugualmente intelligenti, attivi e laboriosi per conquistarla, né sobri e previdenti per conservarla. E d'altra parte, matematicamente dimostrato che la ricchezza ugualmente ripartita darebbe a ognuno una quota minima e insufficiente, e ammettendo questa ripartizione, l'equilibrio verrebbe rotto in breve tempo dalla diversità dei caratteri e delle attitudini. E supponendola possibile e duratura, avendo ognuno appena di che vivere, ne deriverebbe l'annullamento di tutti i grandi lavori che concorrono al progresso e al benessere dell'umanità. E supponendo ancora che desse a tutti il necessario, verrebbe comunque meno lo stimolo che spinge l'uomo alle grandi scoperte e alle imprese utili. Se Dio la concentra in certi settori, è perché da lì si diffonda in quantità sufficienti secondo le necessità. Ok, cosa possiamo estrarre da questa lettura? Sono due aspetti interessanti. Il primo si ricollega a quello che avevamo letto mentre aspettavamo, che invitava ad abbattere le barriere che nascono dall'orgoglio e dall'egoismo. Perché in realtà
non è la differente distribuzione delle ricchezze il problema, così come anche dei, diciamo, livelli sociali, dei ruoli, ma l'uso egoistico che se ne può fare. Quindi il momento in cui nella differente ricchezza o anche posizione sociale o potere, anche all'interno di un'azienda, di una famiglia, di un piccolo settore, non per forza a livello mondiale, quando questa differenza viene usata per opprimere gli altri, allora lì nasce il problema. Se invece la differente ricchezza viene usata per il bene di tutti, e qua arriva il secondo punto che spiega molto bene, allora diventa una crescita per tutti quanti. E allora diventa che la distribuzione non uniforme dei mezzi, che può essere la ricchezza, le capacità, serve perché concentrandolo in alcuni punti, chi ha quella possibilità lì può lavorare per il bene di tutti. Un livello minimo uguale per tutti non darebbe a nessuno la possibilità di fare qualcosa e servono tutti al minimo, diciamo, per sopravvivere. Invece facendo in questo modo, ovviamente diventa, come dire, un incarico, una missione per chi ha quella possibilità, ma diventa una possibilità per usarlo. Mentre leggevo mi viene in mente, anche in natura non c'è una distribuzione uguale di tutto. L'acqua si concentra nei laghi, nei fiumi, non è diffusa dappertutto, ma il fatto che non sia concentrata permette un dinamismo che porta alla vita. Quindi il fatto che c'è magari natura, sono alberi da una parte, un po' più deserto dall'altra, ci sono montagne, ci sono i laghi, i fiumi, l'acqua scorre e porta al dinamismo. Quindi il fatto che non è tutto piatto e stagnante, ma ci sono differenze, quelle differenze come polarità portano a un dinamismo. Quindi c'è lo stimolo nel, come dire, a raggiungere attivamente e in maniera costruttiva e positiva una ricchezza che magari non si dispone. Quindi non averla diventa uno stimolo per crescere e darsi da fare. E d'altro canto, dove invece è più concentrata, qua ci spiega, diventa una possibilità per creare qualcosa di più grande che altrimenti non sarebbe possibile raggiungerlo in maniera diversa. Quindi ho trovato questi due punti interessanti che poi si ricollegavano con la lettura di prima. Spero di aver parlato chiaro. Sì, sì, giusto. Poi capiate bene l'italiano? Riuscite a capire? E poi po'? Piano piano, bravo, bravissimo. Sì, è vero, questa differenza abbiamo visto che è necessario esistere la disuguaglianza in un senso positivo, perché non potrebbe essere uguale per tutti una situazione, solo un po' indietro per favore. Non possiamo avere una eguaglianza in un mondo dove siamo tutti diversi uno dagli altri, no? La nostra evoluzione non è la stessa. Quindi un discorso di avere uguali a tutti non funzionerebbe ancora in un mondo di prova e espiazione, perché che senso avrebbe quelli che lavorano e quelli che non lavorano avere la stessa capacità e usufruire degli stessi beni. Quindi noi dobbiamo avere la consapevolezza di dividere con quelli che non hanno la stessa capacità nostra, ma gerando lavoro, aiutando dentro del possibile, come ha detto Gesù, non possiamo dare il pesce, dobbiamo insegnare a pescare, no? E questo possiamo fare, che colleghiamo alla parabola dei talenti, che se ognuno di noi, con la capacità che abbiamo, mettessimo a disposizione degli altri, no? Anche una semplice informazione tante volte. Le persone chiedono un'informazione, non lo so, non si prestano neanche un attimo a fermarsi, ma lei dove deve andare? Un attimino, aspetta che guardo io su telefonino e magari gli do un'indicazione. Non lo so dov'è, tante volte è un minimo che noi possiamo, perché normalmente qui si parla veramente, abbiamo visto, no? Non si può servire Dio e Mammona, ovvio che sta parlando finanziariamente, ma abbiamo visto anche che tante volte possiamo fare dei gesti condividendo che lì ci sentiamo meno questa differenza, no? Io posso aiutarti, non posso aiutarti con tanto, ma posso chiedere agli amici che ce l'hanno, che posso aiutare di certo modo un'altra persona anche finanziariamente. No? Se io non ce l'ho, ma se è venuto da me,
è perché Dio sa che in qualche modo io posso avere la capacità di aiutare un altro, anche se non faccio tutto, ma come dice, no, Gaetano, conosci bene queste storie, se non fa tutto una persona, quella persona può dire no, chiedo a un amico, chiedo a un'amica, chiedo a un altro, e lì si riesce a diminuire questa disuguaglianza e aiutare a tutti quanti, no? Questo sarebbe... E dall'altra parte matematicamente dimostrato che la ricchezza ugualmente ripartita darebbe a ognuno una quota minima insufficiente, perché la mia necessità non è la stessa tua, abbiamo necessità diverse. Io non ho bisogno di 10, per esempio, non ho bisogno di 10 piatti da mangiare, ho bisogno solo di 1, 2, in quanto altri hanno bisogno di più, perché magari una famiglia più grossa, no? E quindi in questo modo possiamo aiutare. Qualcun altro? Bom, continuiamo la lettura. Gai, mi leggi per favore, riesci a leggere? Riesco, ho gli occhiali giusti oggi. Bravo. Allora, siamo arrivati alla necessità. Sì. Adesso ciò ci si domanda perché Dio dà la ricchezza a persone incapaci di farla fruttare per il bene di tutti. Ecco un'altra prova della saggezza e bontà di Dio. Dando all'uomo il libero arbitrio, egli ha voluto che arrivasse con la sua esperienza personale a distinguere il bene dal male e che la pratica del bene fosse il risultato dei suoi sforzi e della sua stessa volontà. L'uomo non deve essere fatalmente condotto né al bene né al male, altrimenti sarebbe solo uno strumento passivo e irresponsabile, come gli animali. La ricchezza è un mezzo per metterlo alla prova moralmente, ma poiché essa è allo stesso tempo un potente mezzo di azione per il progresso, Dio non vuole che rimanga a lungo improduttiva ed è per questa ragione che la trasferisce continuamente. Tutti devono possederla per provare a servirsene e per dimostrare l'uso che ne sanno fare. Siccome è materialmente impossibile che tutti la possiedano nello stesso tempo, e poiché se tutti la possedessero nessuno lavorerebbe e il miglioramento della terra ne soffrirebbe, ognuno la possiede quando ha il suo turno. Chi non la possiede oggi l'ha già posseduta o l'avrà in un'altra esistenza, e chi l'ha oggi potrà non averla domani. Ci sono ricchi e poveri, perché Dio, essendo giusto, decide che ognuno a sua volta debba lavorare. La povertà è per gli uni la prova della pazienza e della rassegnazione. La ricchezza è per gli altri la prova della carità e dell'abnegazione. Ok. Un paragrafo abbastanza lungo. Questo però è più convincente. Il fatto che la ricchezza sia data come una prova di come la sai usare, sembra una cosa. Più che data perché devi usarla. Data per vedere come la sai usare. Ma è sempre questo lo scopo. Lo scopo è sempre sì. come la usiamo. Perché se io, c'è quel discorso, no? Ci sono tanti che dicono, io vorrei vincere nella lotteria per aiutare un mondo di gente. Nei giochi televisivi si vede tanto quello, ma se vinci cosa vuoi fare? Se vinco faccio quello. Esatto, ma questo discorso noi sappiamo che siamo molto deboli e neanche sempre lo scopo vero è questo, perché se io voglio aiutare, anche senza avere soldi, io posso aiutare. È quello che abbiamo fatto l'esempio prima. Io posso chiedere agli altri per qualcuno, io posso non avere, quindi questa è la ricchezza più grande, è sapere usare le ricchezze che abbiamo e come usare, perché avere soldi e dimenticare, per esempio, come vediamo, non è una critica, ma vediamo
delle persone che sono molto povere e di repente guadagnano tanto soldi e lì si perdono. Si perdono perché quello che dovevano fare non fanno solo pensano a se stessi, al loro rapporto con soldi, con la propria tasca, a fare una persona che pregava la povertà e di repente si ha un incarico di potere, la prima cosa che fa è farsi tutto guardaroba dall'armadio, è prendere l'aereo e andare in Italia a rifarsi tutto un guardaroba da Armani, che è quello tutto contro i principi a quale aveva semplicemente pregato. E quello che dovevamo fare non è stato fatto, no? Quello che era il nostro compito come una persona che ha chiesto per tutta la vita, il dettaglio è stato preparato prima, perché anche per ricevere la ricchezza noi siamo preparati prima, anche per venire da povertà in povertà, in una favela, abbiamo già fatto questo prima. Abbiamo già fatto questa programmazione prima e abbiamo detto cosa? Ce la farò, ce la farò, ce la farò e quando arriviamo dimentichiamo il nostro compito. E questo veramente il progresso, no? Come dobbiamo mettere questo che abbiamo a nostro disposizione, perché noi sappiamo che tutto che esiste nel mondo è tutto in prestito. Nulla è nostro, anche il nostro corpo è in prestito. È un vestito che uso oggi, domani lo devo lasciare. Quindi, se questo in prestito Dio può dare, allo stesso tempo può togliere. Se io non sono affidabile, io non avrò. Vediamo l'eredità. Quanti ereditano delle fortune e la fortuna non arriva mai o finisce prima che arrivi? Questo per dire, se io non sono affidabile agli occhi di Dio oggi, sappiamo dell'esempio in India, come ha detto, se io non lo so servire e donare, io vado a nascere in India, dove l'unico compito di quei bambini ascoltato io da un mentore e di quel signore era loro sono qui per imparare a servire e a donare. Dove sono? Non imparano a fare questo, nascono qua. Perché qui non hanno altro da distrarsi. Qui sono per servire, donare e pregare, perché è la religione che sostiene loro. E questo per dire, quello che ha detto qua, oggi nasco qua, se non riesco a tenere, vado a nascere dove io imparerò a usare la ricchezza. Così è lo scambio. Qui si parla di una ricchezza materiale, no? Esatto. Quindi di soldi, di denaro. E a me mi mette sempre una bella frase che quanto sono povere le persone che hanno tanti soldi. Hanno solo tanti soldi. Perché certe volte i soldi ti rendono povero dentro, ecco. Esatto. Hai magari la macchina più bella, la casa bellissima, ma dentro sei povero e triste e spesso solo. Perché pensi, quando uno ha tanti soldi e non li usa bene, pensa che i soldi bastino per compensare tutto. Invece non è così. La prima cosa che non puoi comprare è la salute. Esatto. Poi la felicità, l'amore, quelle cose lì non le compri. Per cui la ricchezza è una prova della carità. La povertà è una prova di fede. E per essere poveri poi fede cioè non ce la fai. Esatto, bravissimo, bravo. È quello che vediamo, per questo quando si parla di religioni, no? Che sappiamo che Dio e Gesù non sono religioni, hanno preso, si è possessato, ognuno ha messo dentro la sua chiesa e ha chiamato di religione, ma sappiamo che Dio e Gesù sono molto di più che la religione e loro sono dentro di ognuno di noi. Quello che ha detto Gaetano è molto chiaro, principalmente che vediamo che le persone dicono queste cose di religione sta povere.
Da noi si scusa tanto questo. Religione è cosa di poveri, poveri che credono in religione, no? Che si sottomettono alle religioni. In realtà confondono la povertà, la fede con la povertà, quello che hai detto tu, se non hanno la fede di svegliarsi ogni giorno, sono quelli che più pregano, che più vanno alle chiese, che si fidano di qualcosa molto più grande, tante volte non vedono neanche, ma si svegliano mattino e portano avanti una vita con figli, con difficoltà, accettando fare delle cose a quale accettano fare delle cose quale tanti di noi con la capacità che abbiamo non riusciamo a portare avanti. E quindi questo è un impedimento a noi, no? Questa tenere fedi come religioni. Fede e religione sono due discorsi diversi, come il discorso della povertà. Ma bravo, per essere poveri deve avere la fede. Posso dire una cosa? Alla fine, leggendo questo paragrafo e ascoltando i discorsi, io le paragono un po' nella stessa situazione, ricchezza e povertà, perché comunque tutte e due devono insegnarti carità, pazienza, ma soprattutto devono farti calmare l'orgoglio, perché ci sono tante persone ricche, come diceva Gaetano, che vogliono sempre di più, ma quello è l'orgoglio, è l'ego, cioè io ho di più, posso avere di più e lo tengo per me, ma la stessa cosa può capitare a un povero, io ho solo questo, non lo divido, lo tengo per me. Tutte e due alla fine sono molto simili nella loro differenza, perché tutte e due devono farci comprendere che dobbiamo imparare a condividere con chi abbiamo intorno a noi, anche se è una piccolissima cosa. Esatto. E brava, e questo si impara, penso, anche da piccolo. È da piccolo che si impara. Tante volte siamo noi stessi a fare questa differenza. No, questo è di uno, questo è di altro. Quando si nasce in una famiglia grande o in una famiglia meno economicamente non tanto avanzata, cosa accade? Tu devi dividere tutto, non c'è nulla che è tuo. E quindi l'esercizio della condivisione è molto più facile. È molto più semplice condividere quando noi non abbiamo solo per me, solo per noi. E lì dicono, no, questo non è tuo, è tuo e dei tuoi fratelli. E quindi devi condividere per forza le cose, no? Addirittura sono tanti che hanno un letto unico e devono dormire tutti nello stesso letto. E dire, i vestiti passano di uni agli altri. Non c'è quello da dire, no, questo è mio, questo è tuo, o no, non puoi andare lì alla camera di tuo fratello. No. Ma questa divisione, un rispetto deve esistere, ma il primordiale del rispetto è la condivisione. Quando noi passiamo a mettere troppo questo è tuo, la lettura di prima, stiamo facendo delle mura per dividere e non ponci per unire. C'era una cosa che ha ripetuto per ben 2 volte, sia prima che dopo, che qua dice se la ricchezza fosse data uguale a tutti, allora nessuno lavorerebbe e il miglioramento della terra ne soffrirebbe. Perché una cosa che c'è scritto nel Vangelo, ci sono anche nel Vita Felice di Divaldo, che dice l'importanza del lavoro per la crescita spirituale. E se non siamo abbastanza maturi spiritualmente da comprendere che il lavoro come servizio, non come carriera, e ottengo lo stipendio, è una necessità di crescita spirituale perché contribuiamo alla crescita collettiva, facendo un lavoro, perché poi è anche giusto che sia retribuito, ci mancherebbe, anzi, però noi facciamo, se un lavoro è utile alla società, stiamo migliorando il benessere di tutti, quindi lavorare serve. Ma se non abbiamo interiorizzato la necessità di lavorare, Dio ci mette nella condizione di aver voglia di lavorare per arricchirci, perché siamo in una condizione che non siamo
ricchi come vorremmo, allora faccio? Vado a lavorare perché se non lavoro non posso ottenere quello che mi serve. Allora come dire, ci mette quello stimolo lì in modo che noi facciamo qualcosa che è giusto. Il giusto è lavorare, nel senso di contribuire al benessere collettivo, fare qualcosa che serva. Ognuno per le proprie capacità. Chi è bravo a fare il pane fa il pane e crea comunque qualcosa che è nutrimento per tutti. Un ingegnere sviluppa magari mezzi di trasporto o altro che servono per la società e così via, ognuno con le sue capacità, i medici, eccetera, gli insegnanti. E a me veniva in mente quando poi uno è abbastanza evoluto, forse in un mondo poi di rigenerazione, saremo tutti un pochettino più evoluti, da arrivare a capire che serve lavorare anche senza lo stimolo dell'arricchirsi. E erano due persone che conoscevamo ad Alba, che erano benestanti, avevano molte proprietà e loro non dovevano lavorare perché affittandole avevano abbastanza per vivere anche bene. Loro passavano tutto il giorno a fare volontariato alla Croce Rossa, in altre associazioni di volontariato, la Caritas. Perché? Perché per loro era necessario tenersi occupati e non avendo bisogno di uno stipendio perché impiegavano il loro tempo per il volontariato. Per me è sempre stato un bellissimo esempio, perché magari non tanti in quella condizione lì non fanno che passare il giorno in ozio e finire per magari spendere quei soldi in malo modo. E invece quello era un esempio bellissimo perché messi nella condizione di non dover lavorare, comunque riempivano le loro giornate a servizio delle altre persone. Quindi qua ci dice che la differenza di ricchezza è perché non abbiamo ancora, tra i vari motivi, compreso che lavorare serve. E allora ci mette, come dire, nella condizione di non essere abbastanza ricco, allora lavora e nel frattempo fai qualcosa di È un utile. inizio. Ma è anche, hai citato bene, perché è anche una legge di natura, la legge del lavoro, è una Sì. legge di Dio, la necessità del lavoro, ma remunerato o no, dobbiamo sempre stare in attività. Sappiamo che un'acqua che non si muove, un'acqua stagna, cosa accade? C'è la muffa, c'è la... Non vengono in pesci. Impudrisci, no? Martisci. E questo per dire, anche noi, il nostro corpo, se io sono troppo debole, se io sono pigra, se io non voglio fare qualcosa, alla fine il mio corpo si risente e dice, guarda, ha ricevuto un corpo perfetto, non ha fatto quello che doveva fare, proviamo la malattia. Magari con la malattia si riesce a sbrigarsi di più, a fare un'altra cosa, o avere anche una giustificativa per essere lì, no? Che tanti trovano anche un mezzo della malattia per restare lì fermi. E dico, quando noi, tante persone, che tante volte accade a tante persone, che stanno aspettando un lavoro, il lavoro, ho messo già curriculum a tutti i posti, adesso sono a casa che aspetto il telefono suonare, che aspetto che mi chiamino. Io dico, ma no, scusami, vai a fare un volontariato, vai a fare qualcosa, cerca di fare qualcosa. Non deve essere a casa, aspettare. Ma così la vita non fluisce, non va avanti. Se tu sei lì a aspettare, Dio tante volte ci prova e aspetta da noi un passo in più perché possa aiutarmi. E se io non faccio questo passo, se io non come dice, no? Chi non vive per servire, non serve per vivere. Questo detto è molto chiaro nella legge della natura. E noi siamo abituati anche diversamente quando dici, no, il mio compito è questo qua. Faccio il mio lavoro, togliere il cestino di immondizia non è problema mio. E lì vado via che il cestino è pieno di arriva un collega un giorno dopo, si manca quella che viene a prendere il cestino, continua lì. Perché? Perché non si dà neanche la voglia di prendere il cestino e buttare via, perché il collega viene il giorno dopo, non è venuta quella, posso fare io. Ma questa è una incapacità nostra di servire, perché non abbiamo imparato a servire. E se io non imparo a servire dentro della mia casa, io non riuscirò a imparare a servire nelle aziende dove lavoro, dove vado a fare le vacanze, dove vado a servire, non riesco.
perché è dentro di casa, prendendo un'acqua a qualcuno, aiutando a mettere il tavolo, aiutando a lavare la louça, aiutando a togliere il tavolo, a sparecchiare. Questo sono gesti che non è obbligo di nessuno specifico di fare. Questo è un servire a tutti, perché siamo tutti nella stessa casa, siamo tutti nello stesso ambiente. E se io non imparo a fare questo, io non sarò un buon funzionario, perché nella mia azienda io non posso fare oltre che quella che è il mio servizio. Il primo compito è quello dei genitori, che se i figli non crescono con queste indicazioni hanno molta difficoltà poi a prenderlo. Sì. Quindi tu dai dei buoni insegnamenti fin da bambini, ce l'hanno poi innato, viene naturale, indipendentemente dallo stato economico che uno può avere, devi dare degli insegnamenti di servizi, dell'aiuto di saper fare le cose che non sai a chi quello che può capitare. Esatto. Questo deve partire proprio dalla famiglia, prima luogo, poi dalla scuola. È per questo che vediamo oggi ancora questo caos che sta esistendo nella società. Perché? Perché, come dico, tanti genitori, no, non giudicando, ma comunque hanno lasciato il suo dovere, il suo patrio dovere per diventare amici. È bello essere amici dei propri figli, ma l'amicizia deve venire dopo l'obbligo. Prima abbiamo il dovere, dobbiamo esigere determinate cose. E quindi dopo quella lì sì, io sono disponibile per te, ma quello che devi fare, devi fare. Il servire, se io non dico, ah no, è seduto lì, ah no, lascia che sistemo io. Quell'esempio che vi ho dato diverse volte, no? Dei genitori che arrivano a casa e a casa è tutto in disordine, la mamma dice no, adesso vai a svegliare loro perché devono mettere la casa in ordine. Ah no, lascia che faccio io, lascia che riposino perché, ah no, già sono andata a dormire, no, non andiamo a disturbare. Come? Non andiamo a disturbare adesso, se no butto giù la porta, butto via la porta. Perché Dio con noi fa così. Cosa ha detto Dio chiaramente nella Bibbia? Cosa ha detto nelle parabole, il Vangelo, non nella Bibbia, nei Vangeli suo? Ha detto, voi di qui non uscirete fino a quando non mettete a posto tutto ciò che avete sbagliato. Ossia, posso andare e tornare tante volte, siano necessario, fino a quando farò le paci con tutti quelli che ho fatto del male, con tutta la cosa che io ho distrutto, io devo mettere a posto, se no di qui continuerò a andare, tornare. È quello che stiamo facendo noi. Se noi avessimo imparato questo, insegnato questo dentro dei Vangeli e delle parabole, i figli non sarebbero tante volte come sono, o noi non saremmo il risultato di quello che siamo noi. Perché penso che a partire dal momento che io lo so che devo mettere determinate cose a posto e che non posso fare quello, io non lascio per un altro fare. Io condivido, io devo condividere. E se io non ho l'abitudine di condividere queste cose o di prendere l'iniziativa, io lascio sempre il carico più pesante a qualcuno. E questo nelle minime cose. E mi ricordo che, non giudicando perché adesso lei già è anche andata via da poco, ma è un esempio che a miei figli ho sempre dato. La prima volta che sono andata a cena dal mio marito, il primo marito, eravamo tutte a tavola, tutte lì, già non era molto la mia situazione, una famiglia con 7 figli, che era tutto là. Seduti, tutto a posto. La mia suocera, no? Amata suocera era così. Non so. Ha servito marito, ha servito la famiglia, io ho detto, non ho capito, cosa accade? Non ho capito, no? Ha detto, no,
può servire lui? Ho detto, servire chi? Un piatto di... Ho detto, io che sono visita, lui che doveva servire il mio piatto, io servire il suo piatto, ma lui ha 2 mani, può servirsi da solo, no? Erano tutti così. Uscita questa primitiva, no? Perché ho detto, ma no, ha detto, ah, no, sirvo io. Ho guardato lui e ho detto, ho fatto già, ma ci serve, no? Ah, io le insegno si è servito. Ho detto, ma perché è stato tutta la vita servito? In tutto. Lì cosa accade? A un certo punto è come una farfalla che se non lasci che da sola apra il suo boccio per poter tirare le forze nelle ale, cosa accade? Diventa sempre dipendente di qualcuno. E questa dipendenza è come se non avessi mai imparato a volare. Perché era comodo fare questo, per una madre è sentirsi utili, è sentirsi indispensabili. Quindi, ovvio che con il tempo ognuno deve prendere la sua responsabilità nei risultati che vede, la propria sofferenza dei figli, esattamente di non riuscire a affrontare la vita. E questo dice, avere questa responsabilità con quello che ci tocca è molto importante. Per il risultato di tutto un conjunto. Compreso per tutto un conjunto. Perché se no io passo davanti a una situazione, una persona che è lì e non riesco neanche a fermarmi, chiedere se hanno bisogno di ausilio, se hanno bisogno di aiuto. Cri? Hai detto quello che so. Non l'ho fatto apposta. Scusami. Tranquillo. Ok. Posso dire una Sì. cosa? È questo che abbiamo letto alla fine, lo trovo meraviglioso perché vedi proprio che dalla spiritualità arriva la lezione sul fatto che la vita non è solo questa. Pertanto preziosa che dobbiamo imparare tutti i dettagli, perdonare, capire il ruolo delle persone che ci stanno vicino, che capitano nella vita. Però dice proprio, adesso non ce li hai i soldi, magari poi li avrai, oppure li hai appena avuti e adesso devi provare il contrario. Cioè, vedi che proprio il disegno è spalmato su il continuo della vita eterna, no? E la meraviglia è poter trovare un gruppo come siamo noi, con cui mastichi questa cosa, parli di questo e vai oltre veramente. Dici no, è comunque una cosa temporanea. E apprendi da quello che ti è capitato in questo momento. Brava Katia. È bellissimo questa cosa qua. È perché tanti di noi diamo per scontato e non ragioniamo e alla fine diciamo ah ma questo lo so, ma tante volte lo so, se non ascolti tutti i giorni non riesci a mettere in pratica. Il Vangelo io trovo che Tolgo il Vangelo tutti i giorni, tanto che quando qualcuno viene a fare, come si dice, ascolto fraterno, quando no, che c'è l'ascolto fraterno, la spiritualità dice, la medicina, il Vangelo 3 volte al giorno, mattino, pomeriggio e sera. E dico, non posso dire. come dico, delle lettere, mattino, pomeriggio e sera, un pezzettino. Perché? Perché è o che loro dicono davvero. Questa è la medicina. Quando inizi a comprendere, dopo, con tempo, passa 2 volte al giorno, dopo passa 1 volta al giorno. Ma è una medicina che ti salva, che ti aiuta a capire la vita quotidiana. E se io non leggo questa cosa, come hai detto tu, io non riesco a capire come funziona la vita, no? Come portarmi. Ma sapendo che se io oggi ho usato male la ricchezza, io devo essere cosciente che la prossima o anche ancora in questa vita
io devo semplicemente provare il reverso della moneta. Quanti rovesci ci sono, no? Quanti Ma sia in un rovesci? senso che nell'altro. Quanti rovesci ci sono ad avere tutto e da un momento all'altro non hai più nulla? E quindi questa prova, questa capacità di gestire questo è per arrivare a un punto dove io posso avere tutto, di essere capace di dire non ho bisogno di nulla di questo. Sì. Posso uscire oggi senza nulla di questo. Capisci che il denaro è uno strumento, sia quando c'è, sia quando non c'è, sia quando c'è l'equilibrio del denaro, sia quando ce n'è troppo, quando è così. È necessario? Sì, è molto necessario nel mondo che viviamo oggi, ma a partire dal momento che passa a essere più importante del mio benessere, Anzi. già non è una cosa giusta. Se io sento che la mancanza del denaro, del benessere, sta mi facendo male, sono nelle strade sbagliate. A volte è duro accorgersene. Oggi venendo qua ho aperto, io c'ho sul cellulare la possibilità di mettere il Vangelo aleatorio. Il Vangelo, scusa, non ho sentito. Aleatorio, ossia tu clicchi su una pagina, ti apre il Vangelo e ti viene alla casa. Venendo qua in macchina ho fatto 2 volte. Il primo che uscì fu l'impiego della ricchezza e della povertà. Lo studio di oggi. Lo studio di oggi. E uscì anche la carità verso il tuo prossimo. Sempre dentro. È la consapevolezza. Alla caso, perché tu apri, metti sul Google il Vangelo secondo gli spiriti aleatorio, E alla loro caso, scelgono. e loro scelgono. E mi uscì questi 2, venendo qua, mi uscì queste 2 pagine. Sa che oggi nell'attuale congiuntura della Terra, questa sarà una prova ancora più grave. Sarà una prova gravissima in tutti i sensi, avere e non avere. Perché io devo provare che io sono la stessa con o senza. E se io non riesco a provare questo, vuole dire che non timbrerò il mio passaporto per il mondo di rigenerazione. Quindi Chiron ci aspetta. Dobbiamo andare a Chiron semplicemente non posso rimanere sulla terra, perché la terra obbligatoriamente sarà un mondo rigenerato. E se io sono ancora attaccata ai beni materiali, non sono capace di vivere, di spogliarmi in determinato momento e risparmiare di determinate cose, io già sono, non ho bisogno di nessuna con una cartomante, non ho bisogno di nessuna palla di cristallo, nessun spirito che venga a dire dove vado. Basta che lui mi guardi e dirà: guarda me specchio, Dio, parla con te, già sai dove andrai. E quindi tutti noi sappiamo in fondo chi siamo noi. Uscì anche della famiglia, è uscito anche un capitolo che parlava dei lacci di famiglia. Legami familiari. Sì, i legami familiari. E quindi questa questione del denaro è una cosa che oggi è un gravame. È un gravame per provare, ma Dio mi sta testando perché? Perché mi odia? No. Per ultimo, vi farò un esempio velocissimo prima perché io preferisco per spiegare, usare un caso sempre reale, ma un caso che sia, che dico che la mia vita e di quelli che sono attorno a me è un laboratorio per lo studio del Vangelo. Ho una persona molto cara a me, so che lei ha ancora un orgoglio, una vanità, un modo di agire
per tutta la vita, come quella parabola del talento, chi recebe un talento e lo aggrappa, è suo e non riesce a condividere, anche nel periodo che aveva e che ha sempre avuto l'opportunità di avere, ha sempre perso tutto. Veniva e le cose da un altro giorno sparivano. A un certo punto è arrivata anche a non avere nulla perché ha perso lavoro, il marito ha perso lavoro, è stato una situazione anche molto sgradevole, a quale hanno provato nella giustizia che suo marito non era colpevole di quello che è accaduto e quello che hanno per ricevere in tutti gli anni che ha passato lui di disempleo, che ha cercato di suicidarsi, ha vissuto delle situazioni brutte, si sono separati perché lui è andato a vivere dalla mamma e lei da una zia, lui con figlio è andato, ossia si è separata la famiglia perché non trovavano un modo di continuare anche con l'aiuto delle altre, a un certo punto non possono continuare a essere sempre così. E lì si sono separati. È uscito, ma perché a un certo punto inizia a immaginare, ma scusa, perché non fa un lavoro volontario? Torna alla stessa storia. Ah no, io non ho commissione, non ho neanche come andare, vai a piedi, o soldi per il bus magari ce lo danno, ma no, non va. Ossia, la persona trova sempre una scusa per non andare dove deve andare. Si lamenta, io sono credente, credo in Dio, Dio mi aiuterà, la India è povera per conta di questo ragionamento, che non hanno capito che la povertà non è una necessità, che la povertà è un modo perché tu possa provare la tua capacità di uscire, è un strumento di evoluzione. E accettando la povertà come accettano senza fare no, devo essere povero perché la mia concezione è questa. E quindi continuano nella povertà perché non hanno capito qual è il scopo della povertà. E quindi tornando a questa persona in realtà non è data a donare a nessuno, tutto è per se stessa, si lamenta che si facendo sempre di vittima, che è lei che deve essere aiutata. E lì già è un caos, già è un problema. È uscito il processo di che suo marito ha vinto, il processo c'è quasi più di 1 milione da ricevere di tutti questi 5 anni che hanno vissuto in questo modo. E lì la giustizia ha dato veredetto che deve venire fuori. Non viene, non riesce a venire fuori. Non riesce a venire fuori, ma cosa ha? Si vivono nella chiesa, vanno alla chiesa tutti i giorni, pregano, vanno con il ginocchio per terra. Siamo arrivate a avere un colloquio molto chiaro che ho detto, Dio di te, prima vuole che tu vada a servire gli altri. O capisci questo e metti il tuo orgoglio a tacere, perché non sei vittima, ma devi fare qualcosa per te, devi andare. È andata a vivere nella casa di una zia che è uguale loro due. E quindi per dire, lì è chiara la situazione che la spiritualità ci fa vedere, dell'orgoglio che deve essere abbattuto, del perdono che deve essere fatto a se stessi, a tutta la situazione. Il processo è lì, il soldo è lì, ma non arriva. E non arriverà in quanto lei non cambierà atteggiamento verso la propria vita. Il dettaglio. Ma io prego, vado alla chiesa tutti i giorni, prego sempre. La preghiera non esce di qua. Perché? Come mi hanno già detto. Orgoglio, vanità, l'ego. Orgoglio, vanità e l'ego. E lì discuti con il mondo ancora. Questo sto dando questo esempio perché noi possiamo cercare in noi dov'è un intoppi della mia vita, dov'è il mio eccesso. E non pecco per mancanza di attitudini, pecco per eccesso di attitudini, pecco perché in quel momento devo stare fermo, o perché in quel momento devo muovermi, o perché in quel momento devo fare una valuta di quello che è importante nella mia vita oggi. Cosa?
Dio vuole veramente da me. Mettersi anche in ascolto in tutto questo. Sì, ma quando noi abbiamo l'ego troppo Alto. accentuato, noi non riusciamo a ascoltare. E lì tante volte abbiamo bisogno di un ausilio spirituale. Di cosa mi hanno detto? Ho detto, ho fatto già tutto tipo di trattamenti spirituali a distanza per aiutare. Mi hanno detto non c'è verso, perché la persona in sé deve cambiare da dentro fuori. Ho detto, ma non ho più tempo di questo cambiamento. Ma deve accettare, arrivare ancora fino al fondo del posto per riuscire a capire che deve cambiare. E Dio sta dando l'opportunità. Cosa fa? Ha messo dentro delle case dove i litigi si facevano perché sono uguali. Dio sta dando l'opportunità di fare le basi. Dio sta dando l'opportunità di zittire, di capire quello che devo sistemare nella mia vita per poter andare avanti. E se io non capisco, ho detto, ma quindi ho detto, vai al centro spirita per fare un passo. Perché già mi hanno detto che lei va alla chiesa, gli spiriti rimangono fuori. Non entrano nella chiesa. Lei entra nella sua chiesa, prega in comunione, sta bene, esce dalla chiesa, il pensiero lo riprende tutto nuovamente, in un arco di mezz'ora, è di nuovo lì, tutto tirato e loro ritornano. Cosa possiamo fare? Non possiamo aiutare, perché siamo sempre noi gli impensili che la nostra vita vada avanti. Facendo un paragone, cosa vi ho detto? Di una storia, una situazione che quando non c'era né lavoro né nulla, era senza lavoro, è quando più ha fatto un'altra persona, la stessa famiglia, le stesse persone. Quando non c'era nulla, non c'era lavoro, senza nulla, è quando più volontariato e più importante lavoro sono riusciti a fare. Qual è la differenza? Dentro. È dentro. Quindi arriviamo a casa. Perché serve questo studio? Questo studio serve perché io possa entrare in me stessa e chiedere, Signore, aiutami a capire dove devo cambiare, cosa lei vuole che io faccia. In qualche modo possiamo essere utili e se cerchiamo, lo troviamo. Se vogliamo essere utili, troviamo sì da fare, perché c'è sempre qualcuno che ha bisogno di aiuto. E anche non ho bisogno neanche di andare lontano, anche a casa mia, modo di dire, se io voglio, lavoro c'è da fare. Dobbiamo mettere a posto casa nostra. Dobbiamo mettere a posto la nostra macchina. Dovevo mettere a posto perché la mia vita fuori è un risultato di quello che io sono dentro. La mia vita materiale fuori è la rappresentazione di quello che io sono. Devo sistemare gli armadi, togliere le cose che non servono più, le cose che non uso più, togliere quelli gabusino pieno di roba che non lo so dove mettere. L'energia della mia casa fa tutta la differenza nella mia energia personale. Il peso di non riuscire a fare determinate cose già è un peso che io porto la casa sulle spalle come una tartaruga. Se io esco da mia casa, lasciando mia casa un caos, piena di cose che non lo so dove, perché non ho voglia di affrontare un guardaroba dove devo togliere della roba, un armadio di cucina pieno di padelle che non uso, di roba rotta che metto in un canto, attorno al mio giardino non lo so dove muovermi perché ci sono tutte
Gente, questo è importante perché quella sono io. E quando io esco, io non lascio dietro quello, io me lo porto tutto sulle spalle. Noi 2 giorni siamo stati a fare il cambio di stagione e levare le cose che erano nuove, ma che né io né lui non mettevamo più. E io, sistemando le cose, qual è la maniera migliore? Provare ognuno per vedere se ti entra. Chico diceva, se non la usi più, ti sta stretta, vuol dire che non è più tua. E ieri, tanto io come lui abbiamo fatto così, l'altro ieri pure. Ci abbiamo messo 2 giorni per poter fare il cambio di stagione e per poter capire che ci sono delle cose che anche se sono nuove, che magari tu dici, ma poi io dimagrisco e me le metto. Poi io dimagrisco delle... Non è così. Non funziona Quando così. tu stai diciamo così, organicamente, in un equilibrio fisico, anche se stai con qualche chilo in più, ma la salute sta bene, e i vestiti sono nuovi, non ti appartengono più, passa in avanti. Ma questo con le scarpe, qualsiasi cosa, ma è così anche con i sentimenti, perché quando tu provi troppo tempo dei sentimenti che non vanno bene internamente, prima o poi ti esci in forma di malattie, di sindromi di panico, perché? Perché a volte accumuli tristezza, dispiacere, malcontento o un qualcosa che tu non dici, non riesci a esprimerti. Morale della storia, prima o poi la scatola quando è molto piena, il coperto deve scoppiare. E così con tutto. Così con tutto. Come hai fatto l'esempio dei vestiti, qui non parliamo solo dai vestiti, ma dobbiamo parlare di tutto in generale. Perché l'armonia della casa dipende dalla mia salute emozionale. Il mio emozionale tante volte non è a posto e se andiamo a guardare attorno a noi sono tutti in disordine. Solo qualche giorno fa, l'ultimo pezzo, cioè ogni giorno ne faccio un pezzo, ho tolto tante di quelle cose, di cui tante cose, tipo piatti di Natale che venivano regalati una volta all'anno, cose in cui Giorgio era affezionato. Io l'ho tolti, ma adesso mi ritrovo da piangere. Ho pianto per non so quanto. Sapevo che dovevo farlo, l'ho fatto, ma l'emozione dentro è stata... Tanto a lui non gli importa niente, era il mio. Brava. Se no non lo facevo. Brava. Però esatto. è un continuo lavorare. Sì, è un continuo lavorare, ma è importante che io capisca una cosa. Noi tante volte mettiamo l'importanza delle cose che abbiamo e non vogliamo donare perché c'è un valore sentimentale, ma se io morissi oggi, cosa avrebbero fatto? Entrano lì, prendono tutto e lo buttano. Certo. E perché devo aspettare che sia un altro a fare quello che posso fare io? Se io dono, io ricevo anche un sorriso di ringraziamento per quello. Grazie, ma che bello! Magari quella persona che ha ricevuto non avrebbe mai condizione di comprare quelli beni. E regalare e ricevere la benedizione in vita. E se io regalo i metri sono qui, il merito io sto donando, non per ricevere nulla in troca, ma è solo un sorriso. Io già sono benedetta per quello. La macchina di scienza nel donare, chiedo scusa. C'è più gioia. C'è gioia nel donare, ma se io mi attacco, se io non voglio donare, cosa accade? Se io muoio, qualcuno li donerà e butterà via, peggio ancora, lo butta in mezzo alla strada perché lo fa un falò o lo butta in mezzo alla strada. Quindi questo per dire, se io non faccio questo, dopo che la persona che era proprietaria di quelli beni è morta, andrà lì a vendicarsi perché non aveva il diritto di prendere quelle cose sue.
Questo è un esercizio del distacco. Tutto è un esercizio del distacco. La pandemia è stato un esercizio del distacco. La guerra è un esercizio del distacco. Un tsunami è un esercizio del distacco. Ma io ho bisogno di passare per un tsunami, per una guerra, per imparare a lasciare andare? E se io voglio continuare la mia evoluzione senza avere bisogno di questa prova, io devo provare che non ho bisogno della prova. Perché quanto più attaccato, più succede le cose. E se io voglio volare, io devo svuotare un po' di carica attorno a me. Bon, nostro orario è finito, sono 18:02, 2 minuti è passato. Lì è sbagliato. Siamo 18:02. Grazie Alice, grazie a voi che siete online. Dobbiamo mettere batteria nuova allora. Sì, dobbiamo mettere la batteria. Dobbiamo mettere la batteria. Cambiare. Ciao, ciao Iani. Ciao ragazzi. Facciamo la preghiera finale, vi faccio salutare tutti. Signor Gesù, Padre amato, ancora una volta ringraziamo questa opportunità di studio. Ringraziamo, Signore, tutti i chiarimenti che il mondo spirituale viene a auxiliarci ad avere. Sappiamo, Signor Gesù, che noi, senza questo insegnamento, nulla siamo. Come sei venuto a più di 2000 anni fa a servire di guida e manuale per questa umanità, noi sappiamo quanto abbiamo bisogno, Signor Gesù, di questo Vangelo, di questo insegnamento. Che possiamo ricordarsi dell'alimento per l'anima, che è quello più importante in questo momento presente della terra, che è l'alimento del corpo. Perché noi sappiamo, Signor Gesù, che tutte e due sono necessari, ma se io non ho l'alimento per corpo, l'anima con la preghiera farà venire fuori l'alimento. Perché è la mia fede che mi salva, è la mia fede che mi fa andare avanti, è la mia fede che mi fa credere che il mondo è bello e vedere sempre il bello attorno a me, anche davanti a tutte le difficoltà. Noi sappiamo amare a Dio su tutte le cose, tutte le cose, e al prossimo come a noi stessi. Quindi grazie Signor Gesù per questo insegnamento e per questo ausilio. Ringraziamo a ogni angeli guardiani e spiriti protettori, degli incarnati e disincarnati che sono presenti in questa casa, in questa riunione. Che questo amore, questa energia possa uscire da noi come un dono a tutta l'umanità, a tutti coloro che in questo momento soffrono e non hanno, Signore, un lenitivo per la loro anima o un stimolo per la loro anima. Che la energia che esce da questo cerchio di luce immensa, dalla spiritualità che ci avvolge, possa portare, Signore, como animo e forza e coragem a tutti quanti hanno bisogno. Grazie Gesù. Così sia.